Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Gemma Fulgidissima della famiglia cristiana, o specchio di virtù, o gloriosa Santa Brigida! Voi che nata da nobile prosapia passaste la vita nell'esercizio della pietà cristiana, voi che come sposa, come madre e come vedova, avete saputo meritarvi la Corona dei Santi. Otteneteci la grazia di vivere in modo da meritarci il premio nella Beata Patria del Cielo. E per tanto ottenere. Fateci diventare amantissimi della passione e morte di Gesù Cristo. Per vivere da cristiani perfetti, per morire santamente, e sentirci così ripetere. Venite benedetti da Padre mio, venite a possedere il regno a voi apparecchiato. Padre nostro che sei nei cieli. Sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Brigida, prega per noi.